Comunque è arrivata la brutta eh! Dami sto coso qui dai! No no no! Dami sto coso qua ti mi da fastidio! Ma lasciami stare che ci tengo la terra! Dami cosa fare qua! Non fare cazzate! Ma si era fatto sulla fianca sto piccione! Basta tagliare! No non tagliarle via! Non tagliarle via! Dopo è peggio! Dami a me sto coso! Dico che ti fai male! Guarda guarda che pirlone che mi tira in terra a me! Bigolo! Ma che cazzone che è oh! Mi butti in terra a me! Eh pirlone! Oh non ce l'è! Non riesco! Dami! Non vieni a passare come Maurizio! Passi in mezzo! Dove venire su diritto cazzo! Si ma ci sono passato in mezzo! Eh! Non vieni su in mezzo! Oh! No in mezzo devi passare! Devi passare a destra! Troppo corto! Mi fermo sotto! Sbaglio sotto! Ehi! Seconda! Seconda alle balle! A voi non va cazzo la moto! No! Sono io! Sono io! Sono io! Sono io! Sono io! Sono io! Ma va! Mi fermo! Sono io! Questo è qui! Non ti fa la dire! Ma va! preso ho visto che bevevo ho detto vado lì cosa filmite? ma che rio quell'altro sempre sempre l'ultima volta ha toccato l'albero ha provato a girare non gli do? continuate a dire di aprire non apro perchè ho paura che mi si rovina dopo questo giorno io lo conosco lo devi pagare questo questo è mio è del mio acquario questo lo devi pagare 3 euro grazie ti porti dalla matatina fuori non li vengono l'ho già smembrato tutto un tocca uno, un tocca l'altro ma io ho preso... da l'altro mettete via lui se non è un po' dai copri i coglioni